Che cosa ci conviene fare? Cosa ci conviene fare del bambino? Io non lo so. Io non credo che tu non lo sai. Sono convinto che tu abbia idee molto chiare per quanto riguarda nostro figlio, Danny, e vorrei tanto saperle anch'io, tesoro. Io credo che sarebbe giusto farlo visitare da un dottore. Tu credi che sarebbe giusto farlo visitare da un dottore? Sì. E quando credi che sarebbe giusto farlo visitare da un dottore? È il più presto possibile. È il più presto possibile? Sì. Jack, ti prego. Ti preoccupa la salute di Danny, vero, cara? Sì. E sei agitata per tuo figlio? Sì. E non sei agitata anche per me? Certo, anche per te. Certo, anche per me. Ma tu ci hai mai pensato alle mie responsabilità? Io non so di che parli. Hai mai pensato solo un secondo, un momento, a quante fottute responsabilità ho sulle mie spalle? Hai mai pensato solo per un secondo da quando siamo qui alle mie responsabilità verso la direzione? Non ti sei ancora resa conto che io ho accettato di occuparmi dell'Overlook Hotel fino al primo maggio? Non te ne sbatte niente a te, è vero? Che i proprietari mi hanno messo in mano l'albergo e che hanno fiducia in me e che io ho sottoscritto una lettera, un impegno o un contratto col quale ho accettato di prendermi questa responsabilità? Ma tu ce l'hai, una vaga idea di che cos'è un principio etico e morale? Ce l'hai! E tu ce l'hai solo una vaga idea di che cosa sarebbe il mio futuro se non ce la faccio mantenere gli impegni che ho preso? C'hai mai pensato tu? Rispondi! Stavi lontano! Perché? Io voglio tornare a camera mia Perché? Perché? Perché sono molto confusa Ti scorgiuro, ti chiedo solo cinque minuti per pensare Tu hai avuto tempo tutta la tua porca vita per pensarci sopra A cosa vuoi che ti servano altri cinque minuti ora? Stavi lontano Ti prego Non mi fa male! Oh, ma chi ti fa niente? Stami lontano! Wendy Stami lontano! Tesoro, luce della mia vita Non ti farò niente Se vuoi che devi lasciarmi finire la frase Ho detto che non ti farò niente Soltanto quella testa te la spacco in due Quella tua testolina te la faccia a pezzi Stami lontano! Non toccarmi! Non ti faccio niente Non toccarmi! Fermi quella mazza Metti via quella mazza Wendy Dammi la mazza Dammi la mazza Marto! Bacetta!